Musica Guardate che meraviglia Eh sì Devo dire che sono contenta di essere tornata qui Potete rallentare Bevagna, quanto tempo era che non tornavamo qui in Umbria? Cinque anni Il paese non è cambiato per nulla, è bellissimo Non ci posso credere che da oggi in poi vivrò qui Voglio tornare subito a Londra Papà, io sono stanca Per favore, mi puoi portare almeno la valigia? Va bene Io mi fermo e mi riposo Stai scherzando? No Senti, è rimasto poco, siamo arrivati No, senti tu per favore Mi fanno malissimo le ginocchia perché abbiamo camminato troppo E poi questi stivaletti sono duri e quindi anche i talloni mi fanno male Ho un'idea, la prossima volta scarpe da tennis Senza cadere magari, eh? Intanto me lo sto portando Papà? Che c'è? Grazie Per questa volta Ci sbrighiamo? Ti ricordi Sara? No Dai, qui era dove giocavamo da piccole Non mi ricordo Impossibile che non ti ricordi Non mi ricordo Va bene Ma che mi importa dove giocavamo quando eravamo piccole? Lo capisci o no che vivremo per sempre qui? Ti piace questa piazza? La vedremo per tutta la vita Siamo Fini Ma che ha da guardare questo? Che non ha mai visto una ragazza? Ti ha guardato? Ma chi? Quello carino biondo Ma che carino Perché secondo te quello l'hai brutto? Brutto no, però i carini a bevagna non ce ne stanno Contenta tu La nuova serie Sara e Marti Hashtag la nostra storia A febbraio su Disney Channel